star mutire, tossire, scompigliarsi i capelli, ho i capelli lunghi, ho i capelli corti, sono calvo, faccio un selfie, facciamo un selfie, accarezzare la testa, strappare la parrucca, arricciare il naso, fare la linguaccia, salutare, alitare, mal di collo, mal di testa, mal di gola, mal d'orecchio, masticare la cicca, specchiarsi, girare, ballare, giocare a baseball, nascondersi, fare i piegamenti, fare stretching, fare la spaccata, soffrire, fischiare, mettere il sapone, mettere il marsupio, mettere le cuffie, mettere il cappello, togliere il cappello, pesarsi, russare, sbadigliare, russo, dormo, mi sveglio, mi stiracchio, mangio la caramella, mangio lo yogurt, mangio la barretta, sbrodolo, sorseggio, uso il computer, uso il tablet, carico il tablet, carico il computer, prendo il cuscino, lancio il cuscino, mi sdraio sul cuscino, cantare, urlare, schiaffeggiare, fare l'occhiolino, apro la porta, chiudo la porta, accendo la lampada, spengo la lampada, apro la finestra, chiudo la finestra, sghignazzare, ridere, crepare dal ridere, lavarsi i denti, mettere il dentifricio, sporcarsi la bocca, pulirsi la bocca, rallegrarsi, rattristarsi, prendere il sole, guardare, fissare, gargarismi, ripararsi dal sole, grattarsi, grattarsi il collo, grattarsi la testa, schiarire la voce, inspirare, scaccolarsi, sorridere, annuire, ascoltare la musica, mettere gli occhiali, togliere gli occhiali, strofinarsi gli occhi, andare in bici, bere l'acqua, dissetarsi, deglutire, accendere la tele, spegnere la tele, cambiare canale, aprire l'acqua, chiudere l'acqua, sciacquarsi la faccia, asciugarsi la faccia, spalmarsi la crema, spruzzarsi il deodorante, asciugarsi i capelli, scrivere, sto scrivendo, ho scritto, scotta, versare l'acqua, mangiare il risotto, soffiare, forchetta, coltello, mangiare l'anguria, cane, accarezzare le zampe, dorme, scodinzola, accarezzare il cane, sudare, affanno, asciugarsi con il phon, farsi la doccia, mettersi la schiuma da barba, farsi la barba, tagliarsi, mangiare il gelato, lavare la pesca, lui prende il sole, la nutria mangia l'erba, la nutria scappa, il naviglio, il ponte, i bambini fanno il bagno, meditare, alzarsi, sedersi, spalancare gli occhi, stringere gli occhi, saltare, avvicinarsi, allontanarsi, correre, camminare all'indietro, tirare un pugno, tirare un calcio, fumare, aprire la bocca, chiudere la bocca, stare alla luce, stare al buio, bere acqua tonica,